amici, ciao amici, oggi siamo qua a fare un video slime, cioè come fare uno slime. E se tipo non vi viene alla fine, poi io stacco il video, ve lo sto dicendo, stacco il video e faccio un altro video se non viene, se pensate che non viene alla fine, ok? Perché se procede tutto bene non lo faccio, ovviamente. Comunque oggi faremo lo slime. Infatti qua c'ho il kit che ho comprato la colla. Infatti già ne ho fatto uno slime, ora devo fare l'altro, no? Se io perfetto. Dov'è la colla? Allora, ora io mi preparo tutto. Allora, prendo la colla, mia colla Giotto. Dopo andremo ad fare, ad ammischiare, mescolare insieme, cioè a fare insieme, un attimo levo l'anello, fare insieme l'acido bolico, perché certi ragazzi non lo sanno fare, certi ragazzi non lo sanno fare, ragazzi o ragazze non lo sanno fare, e lo slime non gli viene, anche se sta procedendo tutto bene. E quindi noi andiamo, lo facciamo insieme poi. Allora io, nel mentre vi bisogna l'acido bolico, oppure il liquido per lentine e di Dixon, oppure omino bianco. Io mi trovo bene con quelli quando non ho l'acido bolico. Non vi consiglio, se non l'avete, aspettate che aprono i cosi, oppure se sono aperti già andate i negozi e la comprate. Comunque c'è la colla. Io faccio uno slime bellissimo. Io dopo, quando si finiscono queste decorazioni, sono i glitter, quando si finiscono queste decorazioni io sciolgo l'acido bolico qua, perché mi viene bene, perché c'è il tappino bene ed esce bene l'acido bolico, cioè nelle quantità esce bene. Ok? Ah no raga, forse io già ce l'ho questo qua, solo che forse non viene, quindi ora buttiamo questo, cioè cerchiamo di riscaldare l'acqua al massimo e la mettiamo qua, almeno si riscalda un po'. Allora poi serve il colore, io ne ho due, non so se mischiarli, oggi me ne hanno venduto uno rotto, non so se mischiarli oppure che forma un viola, oppure farlo o solo fucsia o solo verde, ma siccome io verde già l'ho fatto, lo farò fucsian, troppo bello. Fucsiano così, questo qua è verde acqua. Fucsiano. Poi non voglio fare un fluffy slime, quindi questo qua non la mettiamo proprio. Quindi abbiamo tutto quello che ci serve, una cosa per mescolare, la cosa. Ovviamente se poi voi non avete né il colorante né le decorazioni non ci fa niente, potete fare un semplice slime. Ok, incominciamo dal versare la colla, io non lo so aprire, quindi farò convinti. Oh no. Mi si è rotta. Mi si era rotta? Cioè mi si è rotta proprio, non mi si era. Mi si è rotta la colla. C'è il tappino. Oh, tappino. Si è rotto il tappino. Vabbè, fa niente. Ovviamente questo, perché questo qua si può evitare. Non so se metterla tutta o farlo poco. Vabbè, vediamo. Cioè così mi può bastare. Quindi rimane altra colla. Quindi ne farò altri slime, poi farò, cioè oggi, che poi viene mia sorella e lo facciamo assieme, oppure lo faccio, ovviamente farò il video, questo quello speciale 20 iscritti, anche se l'abbiamo superato. Vabbè, ora mescoliamo, io mi mantengo sempre così, mi mantengo sempre così. Porto i colori. Facciamo.
Ok, e ora mescoliamo questa parte qui. Ok, io mi mantengo sempre da questa parte perché poi quando mescolo si fa tutto e quindi è una cosa che odio, quindi mi mantengo da una parte, che è la cosa più meglio che potevo fare. Allora mettiamo il colore, se lo trovo. Ok, dopo aver trovato il colore aggiungiamo il colore, che questo qua è il 13, questo qua è il 10. Scendi colore. Ok. Per ora così. E mescoliamo. Dobbiamo farlo bello bello. Io una volta l'avevo fatto fucsia, guardate che fine ha fatto praticamente. Tada. Sì, raga, perché mi sono dimenticato aperto. Ok, sto colorando, per ora è troppo bello, cioè, per ora è bello, carino, poi si vedrà se verrà o no, perché se non verrà farò un altro video come vi ho detto. Sembra glass praticamente, è bellissimo. Raga, troppo bello, raga. Poi lo vedete lo stesso, anche se c'è trasparente, ma voi lo vedete. Non si vede molto lo slime, però io mi mantengo sempre da questa parte, quindi non ci posso fare niente. Comunque è un rosa bello, è un rosa bellissimo. Ok, aggiungiamo le decorazioni, Maria. Ora aggiungiamo le decorazioni, che sono tipo dei glitter. Vi faccio vedere un attimino. Eccoli qua, sono glitter arcobaleno. Ok, altro poi perché prima l'ho fatto con i glitter e non si vedono molto, forse perché la monolizzazione del verde non si sa. È caduto. Comunque sono scordata di mia nonna, ve lo ripeto. Quindi se non vedete a sto filo ve l'avevo spiegato prima in un video. Perché io faccio video più belli a scordia. Invece non scemi, non posso fare molti video. Mettiamo un altro po' di glitter perché non si vedono. Ok, forse ho esagerato. No, non ho esagerato. Sta andando tutto perfetto per ora.
Dio santo. E se entra? Vabbè, perché c'è un cane che dà morsi. A parte che non fa niente, quindi non mi devo spaventare. Mia nonna ha detto basta che tu gli fai le carezze e lui non ti fa niente. Io ho detto ok. Ora dovremmo andare ad aggiustare insieme l'acido borico. Siccome io ho paura che non viene, quindi questo qua lo buttiamo e lo facciamo di nuovo, non fa niente. Perché l'acqua è fredda. C'è un pezzo di grumo di addensante. Quello non le levo. Aspettiamo l'acqua che riscalda. Aspettiamo l'acqua che riscalda. Aspettiamo l'acqua che riscalda. L'acqua deve essere calda. Se non è calda non la mettete dentro la bottiglia. Ok? Quando è calda mi raccomando poca, perché non serve molta. Che schifo, un pezzo di maglietta. Ecco perché l'ho strappato. Allora non c'è bisogno che lo sputete. Perché ancora dovremmo andare a mettere l'addensante. Se lo trovo, ecco. Ci dobbiamo. Sofia, me lo fai vedere il pane come è composto? Vieni. Un attimo, raga. Alzi. Vabbè, poi più giù. Dai, quella di là, mettici là. Vi vedo. Ragazzi, perché ci sono i cani fuori? E per questo dico Me li sentite voi? Di sicuro sì. Ok. Ok, scusate che se questo video tipo non ci sono molto presente perché devo aiutare pure mia nonna, calcolate, perché mia nonna è sola. Ok, poi chiudiamo e fate lo scuotete davvero molto bene. Ok, io mentre ho aggiunto altri glitter perché non si vedono. Ok, e aggiungendolo poco lo mettete piano piano. Ok. Scemi. Ok, dovrebbe venire subito ma non sta venendo, quindi il video di oggi si conclude qua. Ora faccio l'altro video al prossimo video. Ciao.